sembra che degli altri video qualcosa ho fatto, ragazzi, qualcosa di video ho fatto, però io niente. E pronti, via, iniziamo col video. Questo video è per dormire. Passiamo al secondo slime. Quindi questo qua è con il glitter. Aspettate. Se volete sapere come si fanno a fare gli slime metallizzati, basta usare i trucchi per truccarsi, tipo come le mamme. Questo qua ha un sacco di glitter. Guardate. Scusatemi tanto perché non vi sto facendo vedere tanto di slime. Ora ve lo farò vedere meglio. Eccolo qua. Questo qua è lo slime, ve lo farò vedere. Che bello. Raga. Che bello. Anche questo qua è metallizzato. Questo qua, ragazzi, è metallizzato. Questo qua è l'unica cosa che vi farò vedere di più. Cioè, tipo gelli, non scherzando. Non si nota che forse è un po' metallizzato. Vabbè. Ho fatto il video a quest'ora perché mia mamma è con
Passiamo all'ultimo slime. Questo qua è verde, ma un po' scuretto, dovete sapere. Puzza. Cioè, guardate, è tipo trasparente. Si nota, vero? Sì. Sapete che è sempre molto chiaro invece è scuro, perché non si nota sulla telecamera, che pizza. Non si nota niente sulla telecamera. Ragazzi, è arrivato mio padre, scusatemi. Ma poi devo finire il video. Passiamo a testare il mio telefono. Eccolo qua. Bene ragazzi, io spero che questo video vi sia piaciuto e noi ci vedremo al prossimo ovviamente video. E per chi non lo sapesse, abbiamo una ragazza che si chiama Emily e quindi ciao!